Allora, lo dico subito, entro long su euro-dollaro, ma non perché voglia comprare euro-dollaro. Il mio trade preferito, o meglio, la logica di questo intervento è basata sull'osservazione dell'andamento del dollaro, in particolare del dollar index, che secondo me ha raggiunto o sta raggiungendo, manca davvero pochissimo, dei livelli, come dire, di prezzo e di resistenza particolarmente indicativi. Per chi segue questo grafico, a breve dovremmo impattare zona 105, 105,05 e lì c'è una resistenza dinamica che addirittura nasce nell'agosto del 2022, che dovrebbe teoricamente, graficamente parlando, ostacolare questa violenta fase di recupero del dollaro, no? Prescindendo dalle variabili macroeconomiche di cui magari parleremo dopo. Quindi sono andato a cercare qualcosa che potesse reagire in prossimità di questo livello, visto che il dollar index non era fra gli strumenti operativi. Mi piaceva molto di più dollaro franco-svizzero, ma purtroppo non c'è fra i prodotti, e quindi alla fine dei conti, molto banalmente, vado sull'euro-dollaro, sperando appunto che la resistenza citata del dollar index funzioni. Questo dovrebbe riportare euro-dollaro verso l'alto. Entro in area 1,0702, il prezzo attuale cash. Uno stop molto conservativo in area 1,0640, quindi mezza figura più o meno. E viceversa, come target, essendo multi day, vado a cercare il precedente massimo significativo più o meno in zona 1,09. Mi fermo un po' prima se ci arrivo, 1,0890. Ripeto, non è, a me piace sempre fare, come ho tentato di fare, e ripeto, sono stato troppo prudente, e parlarvi di operazioni che graficamente sono molto meglio costruite. Questa non lo è. Qui c'è una, tra virgolette, un'operatività indiretta indotta da una valutazione sul dollaro e non sul grafico dell'euro-dollaro. Non è come Stellantis, è Stellantis in quanto tale. Vediamo se funziona, quindi funzionerà se il dollar index si ferma a 105 come ho anticipato, altrimenti sarà uno stop più che sopportabile, il rapporto rischio-rendimento è teoricamente molto buono, è 1 a 4, quindi avanti così.